Obiettivo Salute di Nicoletta Carbone. Buongiorno a voi, buona settimana, buon lunedì. Accanto a me Benedetta Spada, insegnante di yoga. Ciao Benedetta, bentornata. Ciao, finalmente. Dopo tanto tempo. Allora, ho invitato Benedetta perché vorrei che ci raccontasse questo percorso che ha fatto nel corso di questi anni. Lei è giovanissima, ma ha iniziato insegnando yoga e poi il suo impegno, la sua passione per questa disciplina l'ha portata ad aprire altre finestre, a guardarsi intorno e quindi a intrecciare nuove collaborazioni con medici. Adesso si occupa non solamente di yoga ma anche di alimentazione, perché per lavorare sul corpo bisogna anche nutrire il corpo in modo corretto, e si occupa anche di mente. Naturalmente lo yoga, lo sappiamo, ci sono numerose ricerche che dimostrano quanto la pratica possa aiutarci. Io dico banalmente a aprire la nostra mente, ma con questa espressione voglio dire proprio a portare benessere, mettere il nostro corpo, inteso come soma e psiche, nella condizione di funzionare bene ma anche di autoripararsi. Un progetto molto interessante, quello che ha ideato insieme al marito, che è Marc Vincent, giusto il francese? L'hai detto non lo benissimo. so se è Mind Body Eating. Numerosi incontri, grandi successi. Io ho detto: allora Benedetta, vieni a parlarne anche da noi, perché l'Italia è lunga e stretta, e allora così raggiungiamo tutte le amiche e gli amici che ci seguono ogni giorno, e che io ringrazio di cuore perché siete sempre più numerosi. Grazie. Grazie, ma tu ti prendo come agente, perché Va bene. Parli e descrivi benissimo. Sì, come hai detto giustamente, noi ci nutriamo di tutto quello che pensiamo, facciamo, viviamo. Quindi era naturale per me arrivare a un certo punto del mio cammino a chiedermi come poter allargare il cerchio. Certo. E non fermarci solamente alla consapevolezza del corpo, ma di questo corpo imparare a conoscere le più coordinate. E nasce così l'intento, con questo progetto condiviso appunto con Marc, di dare strumenti alle persone per stare bene e per imparare che spesso non agisce solo la volontà sul nostro stare bene, ma nutrendoci di quelli che sono i nostri atti, il nostro ambiente, le nostre parole, i nostri pensieri, a volte dobbiamo imparare semplicemente anche a riprogrammare alcuni codici che sono scritti dentro di noi. Certo. E questo si fa attraverso appunto più scelte che noi ci permettiamo. Quindi prima di Natale facciamoci questo regalo pensato. Certo. Concediamoci il tempo per riscrivere un poco quello che è il bagaglio del nostro benessere. Tra l'altro tu, Benedetta, stai collaborando con un medico americano, Mario Martinez. sì, che sta in America, non Sì, è non è proprio, qua, non- no, che si è occupa di longevità, Esatto. e con cui porti avanti questo progetto che ha delle basi scientifiche, Sì, quindi assolutamente. non è inventato, ma è, come piace sempre a noi, supportato da dati. Esatto, tu parli spesso di longevità, hai sempre degli autorevoli amici che arrivano. Sì, appunto. abbiamo avuto Walter Longo, Esatto, pensiamo anche li al seguo professore sempre. Scapagnini, ci sono... E siamo sulla stessa lunghezza d'onda, ovvero la longevità innanzitutto non deve essere motivo di stress, perché oggigiorno si tende all'idea della longevità come quasi un percorso da raggiungere sotto uno stato di stress, no? E di performance. In realtà si è longevi tanto più noi abbassiamo la nostra vigilanza, il che si riallaccia poi a tutte le filosofie orientali. Certo. Ovvero, quando noi impariamo a uscire dagli schemi, quindi siamo in qualche modo outsider rispetto a un'educazione ricevuta, un ambiente nel quale viviamo, delle abitudini che abbiamo acquisito quotidianamente, e iniziamo a introdurre, abbassando appunto il nostro grado di allerta, una routine che ci permetta di sentire i nostri bisogni, certo, sentire i nostri pensieri, sentire le nostre parole, come ci parliamo, la vocina interiore, ma anche come io e te adesso ci stiamo parlando, no?
Questo ci permette di acquisire dei nuovi codici, e questi nuovi codici preparano la nostra relazione corpo-mente, ed è per questo poi mind-body eating, a reagire diversamente alla nostra Sì, è vita quasi di una tutti i giorni. combinazione di una cassaforte all'interno della quale noi troviamo il nostro benessere, Esatto. la capacità del nostro organismo di fiorire, di Esatto, autoripararsi e di stare in equilibrio, perché la parola chiave, È noi questo. sappiamo quando parliamo di salute, di prevenzione, è equilibrio, armonia, viene insegnata da diverse discipline, ma non dobbiamo lavorare a compartimenti stagni. Tanti cassetti, no, li apriamo tutti, entriamo dentro la cassettiera. Anche ricordare che in realtà dentro di noi questo lo ricordano tutte le scienze, c'è davvero questa intenzione di farci del bene. Certo. Il nostro corpo si rigenera, la nostra mente si rigenera, ma oltre a ciò c'è uno slogan che ormai appunto oltreoceano riguarda la longevità, viene ripetuto spesso: crescere è naturale, è quasi obbligatorio, ma invecchiare è un optional. Quindi in qualche modo avere un'attitudine che permette a noi di vivere la nostra vita con un modo di essere che ci permetta togliere alla vecchiaia il peso Esatto, degli anni, esatto. Possiamo dire così. Esatto, questo. Andiamo nel tuo programma, nel tuo progetto che parte proprio da una routine. Da una routine. Allora, dobbiamo riscrivere in qualche modo il nostro diario quotidiano. Mi sono permessa proprio di dare alcuni suggerimenti facili. Prima di tutto impariamo o cerchiamo di dedicarci tempo di sonno, quindi dormire bene. Dormire bene è molto importante. Tu lo sai, inviti spesso persone che parlano di questo. Sottovalutiamo la qualità del nostro sonno, Sì, spesso. spesso. Invece il tuo invito, come l'invito di anche tanti ricercatori, tanti medici, è: pensate al vostro sonno. Noi sappiamo che durante il nostro sonno il cervello si libera da tutte le scorie che ha accumulato, è una sorta di reset, di uno stato che permette al cervello proprio di togliere un po', no? Il sonno è uno spazzino, toglie un esatto, po', è proprio così. vero, le Hai tossine, detto non so se totalmente giusto. è corretto chiamarle come tali, ma per dare il concetto, proprio il nostro cervello ha bisogno del sonno. Esattamente. Noi lo trascuriamo un po' perché diciamo: beh, tanto non dormo perché ci sono le preoccupazioni, non dormo perché vorrei dormire di più ma c'è la sveglia. Invece l'invito è: pensa al tuo sonno. Pensa al tuo sonno, recupera ore di sonno, possibilmente dormi insomma almeno 6, 7, 8 ore, cerca di concedertele, e se vuoi sperimentare un sonno piacevole, profondo, prova ad alleggerire la tua cena. Ad esempio, un consiglio che io do sempre alle persone è mangia meno la sera, ma questo ormai sì, certo, lo era un dicono po' tutti. la saggezza popolare che invitava. L'Ayurveda diceva, no? Tutti sono concordi, esatto, ecco, per cui tutti, magari la tutte le saggezza culture. popolare, la tradizione Tutte le culture insegna. ci insegnano questo, addirittura alcuni medici ricordano anche la possibilità di digiunare la sera per accompagnare un sonno più piacevole, più profondo, quindi fare magari un piccolo digiuno di intermittenza che poi ci riporterà alla colazione con anche più gusto. Appetito. Esatto, appetito. E magari ecco un esercizio di attitudine che ci permette di riprogrammare il nostro sonno e anche la nostra mente durante il sonno potrebbe essere questo: prima di addormentarci, Sì. proprio mentalmente fare il vuoto e ripeterci: permetto in questo sonno al mio corpo di rigenerarsi, di riposare, di risolvere quelle piccole problematiche che magari durante il giorno non riusciamo ad allentare, sostanzialmente. Anche perché, come dicevamo, nel sonno tu abbassi la vigilanza e quindi automaticamente il corpo lavora per te. Certo. Oltre a questo, come sappiamo,
dedicarci al risveglio dei momenti di meditazione o di consapevolezza. Sì, ne abbiamo parlato, questo è sicuramente, cioè svegliamoci con magari con l'idea di occuparci un pochino di noi, del dove Sì, siamo, esatto. senza subito correre, poi si arriverà alla meditazione, alla respirazione, all'attività fisica, ma già scendere dal letto e dire: oh, sono qua, Sono arrivato, ecco, pronta per una buona giornata. una nuova giornata. Ecco. E una cosa interessante che ho imparato in questo anno di approfondimento con il dottor Mario Martinez, riuscire a cambiare anche ambiente, ovvero ci alziamo dal letto e spesso nella nostra routine quotidiana abbiamo tutti dei piccoli fastidi al risveglio, chi Sì. più chi meno, siamo quantomeno abituati a questa allerta. Sì. Per poter profondamente cambiare un'abitudine o anche una percezione di noi, dobbiamo fare un po' come quello che si fa o che farebbe un regista in teatro o al cinema, Sì. ovvero cambiare scenario sostanzialmente. Se dobbiamo passare da un dramma a una commedia, dobbiamo proprio cambiare scenario. Quindi ci alziamo. Andiamo dal vicino di casa. Più o Che meno, non sarà o tanto quantomeno- contento di vederci in pigiama con una scusa, ma- devo cambiare scena, ti basta che dispiace? cambia- Cioè, non possiamo cambiare marito o compagno tutte le notti No, perché no, sembrerebbe no. brutto, poi sarebbe Però- difficile anche trovarlo. E quindi No, però cambiamo stanza almeno, cioè dal nostro letto andiamo in sala, andiamo in cucina, andiamo in bagno, dove vogliamo andare, ma cambiamo stanza e lì per 5 minuti focalizziamo semplicemente l'attenzione sul respiro. Respiriamo dandoci il permesso di questo tempo. cioè, non facciamo sempre la stessa strada, No. anche se molte persone si alzano e vanno a fare la pipì, questo questo è lo normale. lasciamo. Dopo che abbiamo Dopo fatto non tutto andiamo quello sempre che- subito in cucina, ma andiamo al nostro compagno a fare il caffè Esatto. e noi guardiamo magari fuori, cioè Esatto, cambiamo ogni esatto, giorno una cosa diversa, esatto. pur nei nostri Pur appartamenti, nel nostro che- luogo e con le persone che amiamo Ecco, chi ha la quotidianamente. fortuna di invece di avere una casa grande o di vivere in campagna Esatto, davanti ad magari con ad un bellissimo insomma, scenario che si ci apre sono, davanti a noi, ecco, guardate, possiamo- cambiate ogni giorno finestra Esatto. e guardate fuori. Esatto, perché è così che la nostra mente può permettersi di riscrivere un nuovo scenario e a quel punto proviamo come se scrivessimo in un diario i desideri della nostra giornata o i compiti che abbiamo nell'arco della nostra giornata, a scrivere proprio quelle che sono le nostre intenzioni, cosa vogliamo ottenere in quest'arco di giornata e a permetterci quindi già mentalmente scrivendole nella nostra direzione a realizzarle. Ecco, sono cose che sembrano più complicate a raccontarsi che a farsi, perché in realtà noi guardiamo fuori, cambiamo e un Sono attimo semplicissime. e poi magari esprimiamo nella nostra testa il piacere di fare un qualcosa durante la giornata. Esatto. Anche questo sono dei piccoli segnali che noi mandiamo al nostro corpo che possono aiutare Esattamente questo. per vincere tutte le resistenze, perché io so che ci sarà l'amica che ci sta seguendo e dire: ma io al mattino mi alzo alle 5:30, devo fare un sacco di Devo cose, portare il oppure cane. ma io sono ancora addormentata quando vado a prendere l'autobus e quindi come faccio a pensare? Proviamo, cose molto, noi dobbiamo fare le cose semplici, vero? E comunque parliamo di veramente 3-5 minuti. Se sulla nostra tabella di marcia mettiamo 3-5 minuti, che a volte magari sprechiamo, diciamo, a rincorrere per lo stress di arrivare da qualche parte, Certo. ci accorgiamo che davvero questo tempo Giusto è un bene- respiro. è un respiro. Dopodiché? Dopodiché, dopo aver fatto appunto le nostre routine quotidiane, giornalmente dobbiamo concederci un tempo di movimento, di camminata. Sì. La camminata, il movimento, la corsa, se a qualcuno piace correre, una pratica yoga, il movimento fisico è molto importante. 30 minuti tutto il giorno, anche decidendo di sfruttarlo per andare al lavoro. Non prendiamo Certo. la macchina, non prendiamo i mezzi e andiamo a piedi, per esempio. Perché i muscoli mandano dei segnali. Perché il fare permette davvero alla nostra relazione corpo-mente di riscriversi e permette tra l'altro, riattivandosi il corpo, di mettere in atto tutta una serie di processi risananti, rigeneranti e
che ci permettono anche di restare giovani. A proposito, c'è un esercizio, una serie di esercizi molto semplici che sono stati proposti è tutto partito, come mi raccontavi, da uno studio sugli astronauti, ma alla fine c'è una sequenza di piccoli movimenti molto piccolissimi che sembra abbia degli effetti molto positivi e che tutti noi possiamo fare, perché non richiedono alcuna preparazione atletica, non richiedono tempo, non si suda, non si fa fatica, si possono fare anche quando abbiamo il tacco 12, per chi usa il tacco 12, insomma alla portata di tutti, ovunque. Indicati per chi sta molto tempo seduto, soprattutto per chi sta molto tempo seduto, e soprattutto indicati da ripetersi almeno ogni 20-30 minuti durante quelle ore nei quali siamo seduti, non in macchina naturalmente, ma alla scrivania o routine. Sono seduta da un po' di tempo, dopo poco mi alzo lentamente. Ecco, questi esercizi hanno come mantra la lentezza, ovvero come parola d'ordine: siate lenti. L'elogio della lentezza, insomma, diventiamo bradipi. Esatto. Quindi dalla postura a sedere ci alziamo lentamente, proprio come se in qualche modo dovessimo ripercorrere una strada a ritroso per cercare qualcosa che abbiamo perso, molto lentamente. Ci risediamo molto lentamente e lo ripetiamo per un paio di volte con questa stessa lentezza. Poi, difficile in un open space, fatelo a casa quando siete seduti, in perché realtà io vedo già il mio collega vicino sarebbe preoccupato se io improvvisamente mi mettessi ad alzarmi e dire: ma Nico, che fai? Ecco, allora, allertate i avvertitelo. vostri colleghi accanto e fatelo magari con una certa discrezione. In realtà ci si può anche parzialmente alzare, cioè quindi sai, quando solo un po' ti sollevi e poi ti risiedi. Però lentamente. Lentamente, funziona molto di più. Poi si porta il peso del corpo su un piede e sull'altro e si alterna uno e l'altro, un po' anche per testare il nostro equilibrio, ma sempre senza necessariamente alzare la gamba, no, basta che sollevi la punta del piede da terra, ritorni, ti risiedi, ascolti un po' il respiro. Finito. Già, tutto fatto. Si ripete nel corso. Nel tempo. Chiaramente più ore stiamo seduti, più lo ripeteremo. Certo. Questo fatelo per una settimana, poi ci scrivete e vedete come va. Lentamente. Però partite. Quindi queste sono delle brevi indicazioni che tu dai nei tuoi corsi, dove parlate anche di alimentazione. Parliamo anche di alimentazione perché noi il nostro corpo, la nostra mente appunto si nutrono di tutto quello che respiriamo, beviamo, mangiamo. L'alimentazione è importante e soprattutto in questo periodo dove, come tu sai, c'è molta confusione. Il concetto è anche quello di capire come nella nostra vita quotidiana, soprattutto per chi vive in città e non vive appunto su una bellissima spiaggia con le onde che infrangono la nostra casa, come magari anche poter alternare dei momenti di pulizia, dove magari riduciamo certi alimenti, ne introduciamo degli altri, a momenti di quello che è proprio invece il ricostruire, il rafforzare, e come questi due equilibri si debbano veramente creare armonicamente. Certo. Perché a volte c'è la tendenza, spesso è quella di o eccedere in una direzione o eccedere nell'altra, o si mangia a bocca libera oppure inizia a togliere la dieta del senza questo, senza l'altro. E questo spesso affatica il nostro corpo. Allora ci si domanda perché magari ci si cronicizza in alcune problematiche e poi veramente basterebbe pochissimo. Quello che di base stiamo parlando a persone che sono in pieno benessere, ricordiamoci sempre di confrontarci con il nostro medico, con magari appunto chi ci segue da tempo, e quello che è importante è ricordare magari anche la saggezza del nostro corpo. Quello che facciamo durante i corsi non è solo dare delle indicazioni alimentari che ormai conosciamo tutti e sappiamo, e non è inutile che, come dire, ci dilunghiamo sul tema, ma per me l'elemento nuovo è aiutare le persone a sentire, cioè io posso anche darti una routine
da seguire. Certo. Ma per me è importante che tu torni a riscoprire il tuo gusto, il tuo olfatto, la vista, l'udito, che sono tutti Certo, sensi che sono interconnessi al momento del nostro nutrimento e Certo. pasto. E quando fai questo, inizi a sentire che cosa anche è giusto per te. Perché quello che io e Nico siamo diverse, magari abbiamo una routine diversa, facciamo cose diverse, e potrebbe anche essere che se sulla carta ci sono cose che vanno bene per entrambi, magari anche no. Certo. E io voglio dare questi strumenti perché le Come persone siano rispondono le indipendenti. persone che si iscrivono ai vostri corsi, che vi seguono, che sperimentano? Che cosa vi raccontano? Allora, abbiamo appena concluso un corso sabato, le persone erano Chi arriva da voi? un po'... Giovani, donne, uomini, persone che stanno già praticando Guarda, yoga, quindi sono già un po' in questo mood. Adesso stiamo parlando anche noi in questo periodo, stiamo parlando molto di Certo. yoga, di meditazione, l'abbiamo fatto con Daniel Lumera, di Sì. respiro, abbiamo fatto delle bellissime puntate anche con Mike Marice, è venuta Giovanna Luini, insomma c'è questo che noi stiamo un pochino, no, prendendo, perché questi sono i segnali che ci arrivano. In America sappiamo che la meditazione è considerata, insieme all'attività fisica e all'alimentazione, uno dei proprio pilastri della prevenzione del benessere. Chi arriva da voi? Con quali richieste e con quali aspettative? Perché attenzione, io vorrei parlare anche di aspettative. Certo. Non basta andare ad un corso, seguire, no, le indicazioni di un maestro, di una persona che ha scelto come professione, Certo. come Benedetta, l'insegnante di yoga, per cambiare. No. Quindi No. non è che io vado lì e mi fa nuovo, magari. No, Ecco, no, quali cioè- sono le aspettative Allora, attese e disattese? Le persone sono persone veramente molto diverse, età molto diverse. Per esempio sabato avevamo un gruppo che aveva persone di 27 anni e persone di 70 anni, e c'era proprio una scala di più persone, anche se io tendo sempre a non considerare le persone per età, però No, ma ci l'esperienza sono, comunque certo, era però diversa. come dici tu, C'era siamo lo studente, diverse. c'era l'avvocato, c'era invece appunto il dog sitter, c'era la persona, la casalinga, c'erano veramente persone molto diverse. C'erano persone che praticavano già o meditazione o yoga, attente all'alimentazione, ma anche persone Curiosità. invece che erano curiose, e soprattutto persone che erano fortemente motivate a ritrovare il proprio benessere. Quindi normalmente l'incontro si sviluppa in un momento proprio nel quale rieduchiamo i nostri sensi attraverso dei semplici esercizi e anche un dialogo, un confronto, e poi segue appunto un pasto condiviso. Cosa avete mangiato sabato? Voglio sapere Allora- che cosa avete dato che Allora, cosa avete offerto. Tieni perché- presente che sabato il tema era proprio clean, quindi puliamo prima delle feste, anche per Per imparare. cui so già un pranzo minimal. No, guarda, No, allora in realtà le persone abbiamo voluto anche dare strumenti alle persone per capire che se mangiamo frutta e verdura Sì. non dobbiamo per forza rattristarci o fare la fame, No. e che l'idea è saziamoci, cioè non usciamo con la pancia proprio vuota. E abbiamo scelto, insieme a questo chef col quale collaboriamo, Che vogliamo ricordarlo. non è quello chef Ah. di cui pensi tu, lo chef in questione si chiama Kevin Siciliani, è un bravissimo giovane chef che ha origini tra l'altro pugliesi e sa preparare la verdura in maniera divina. Perché la Puglia, come, no, Divina. come tutta l'Italia, ma la Puglia questa. Beh, ma questa, devo dire che nei miei Mi piace, viaggi l'ho riscoperto questo gusto. Dunque, abbiamo lavorato molto sul concetto di semplicità, ma anche di gusto. Quindi si partiva con degli spaghetti di verdura. Ne avrai sentito un po' parlare dai tuoi ospiti. Normalmente appunto potete farli anche semplicemente a casa con un macchinario Sì. che crea questi spaghetti, che possono essere di carote, di cetrioli, di zucchine, e poi accompagnati con più salse. In questo caso noi avevamo dato la scelta tra due salse: una salsa di avocado, perché comunque
comunque ricca di grassi buoni, di tutte le proprietà che l'avocado insomma trattiene, soprattutto perché ci troviamo anche in un tempo in cui fa freddo, quindi Sì. dobbiamo mettere un po' di grassi buoni. Oppure avevamo scelto di preparare anche una salsa di tahino, crema di sesamo, con dentro del prezzemolo e Sì, altre varianti. quindi il ragù non se ne parla. In clean no, No. ma non dico che il ragù non sia opzionabile, Certo. In clean no. No. Ma se io in mezzo a questi spaghetti di verdura, io faccio così, metto anche gli spaghetti normali, viene una cosa buonissima. Buonissimo, Perché si assolutamente. mescolano Magari, insieme. ecco, Guarda puoi che farlo, però in un sono percorso tra virgolette dove un po' vuole pulire, se vogliamo, un po' il nostro corpo. Il mio suggerimento è di farlo senza solo- glutine. sì. Cioè spaghetti di riso, Mm. spaghetti di lenticchia, sai che adesso vanno di moda queste paste. Sì, va anche molto di moda eliminare così il glutine così, Dico io Non lo voglio sento eliminare, sento un po' ridurre, le esperienze ridurre. di un po' di medici, eccetera, che là dove non c'è bisogno, No, bisognerebbe... è meglio non ecco. eliminarlo, è Ecco. meglio farlo ruotare Mm. e quindi in un momento in cui magari noi, allora mettiamo così, mangiamo tutti i giorni gli spaghetti. Ogni Ok. tanto mangiamo Ogni lo tanto- spaghetto di verdura, così mi O piace. O verdura con un altro cereale. Certo, certo. Meglio, orzo, riso. Sì, sì, non, grano non sempre, saraceno. non sempre la solita minestra. Questo Brava, insegna esatto. anche tutto l'impegno di molti medici a ridurre l'infiammazione, che nasce da una ripetizione, da una combinazione di alimenti ripetitiva che non rispetta. Guarda, ti rispondo con una domanda che mi è stata fatta ed era abbastanza provocatoria. Una persona molto verace mi dice: io stamattina ho mangiato l'uovo e adesso voglio sapere se posso mangiare l'uovo. E io gli ho detto: tu come ti senti? Bene, mi ha detto. E come ti sei sentita dopo che hai mangiato quest'uovo? Bene. E perché l'hai mangiato? Perché sentivo che avevo bisogno di questo uovo. Benissimo. Bene. Allora era giusto per te. Anzi, va bene per tutti te. sono concordi nell'affermare Esatto. che la prima colazione deve essere molto Importante, ricca ma e che le soprattutto proteine dell'uovo siano non fondamentali. demonizziamo nessun niente, alimento, questo niente. ci piace. Ci piace l'idea anche nei nostri Corsi? di non demonizzare nessun alimento. In questo caso avevamo opzionato anche, poi nessuno l'ha scelto perché erano persone che avevano fatto delle scelte vegetariane, diciamo, ma comunque avevamo opzionato anche una possibile un pesce preparato in maniera E l'avete lasciato lì? Nessuno l'ha mangiato? Nessuno No, l'ha- Allora, nessuno tra, Ha tra i- scelto. tra i cari, ma altri l'hanno Andete, sicuramente gustato con molto piacere. Anche perché il punto non è elimina, ma attento alle combinazioni. Certo. Quindi l'idea di, per esempio, mangiare un buon pesce con una buona quantità di verdura è un'idea certo. saggia, equilibrata, leggera. E un po' di cereali integrali. Esatto, un po' di cereali perfetto. integrali. Abbiamo anche dato l'opzione ad alcune persone, allora viene demonizzata le patate, Sì. le patate arrosto, le patate sono demonizzate. Le stiamo un po' rivalutando perché le patate hanno anche Sì, se tantissime vengono, proprietà. cotte al dente, Esatto. poi mangiate fredde, Al abbassano cartoccio, anche esatto, l'indice glicemico. esatto. O le patate dolci, ad esempio, di cui insomma ormai oggi si parla tanto. Quindi anche come sostituzione in alcuni pasti del pane, per Certo. esempio, come poter essere creativi con alcune ricette. Dolcini non ne avete mangiati? o Sì, Eccola! sì, però un dolce che appunto è un dolce facile da fare a casa. Allora, vogliamo la ricetta in chiusura. Datteri, datteri buoni, di buona Sì. qualità, anacardi, Mm? cocco Mm? e a scelta, per chi desidera, anche del cacao. Come mescolo? Allora, si mescolano Perché i non mi datteri. vuole dare la ricetta. No, te la do. Datteri li tagliamo, io la faccio spesso per Mark, per mio marito. Datteri li tagliamo a pezzettini, mettiamo che per 3-4 persone un dattero a testa, Sì. ok? Una manciata piena di anacardi, possibilmente prima messi un poco a bagno per renderli Sì. più digeribili. Sì. Si trita tutto o si mette in un robot Sì. di quelli ormai super Sì. tecnologici e tritiamo tutto e viene, come dire, una poltiglia. Sì. Questa poltiglia viene stesa su un piano,
Poi si prepara del cocco da una parte, Del del cocco cacao râpé, sì. dall'altra. Se vogliamo aggiungerci anche delle uvette o dell'altra frutta essiccata, lo Via possiamo di fare. fantasia. Palline. Palline, Tuffiamo nel Tuffiamo. cocco râpé. mezz'ora di frigo, Mm? pronti. Dai. Allora, questo è già un dolce che ci regala Benedetta Spada, e la ringraziamo per averci regalato Grazie a questi te, a consigli, voi. per questi aggiornamenti, e ci vediamo con l'anno nuovo. Assolutamente. Grazie a voi, noi invece ci sentiamo domani, se siete svegli, intorno alle 6:15. Ci sentiamo di nuovo a mezzogiorno per le notizie che arrivano dal mondo della ricerca, e poi di nuovo per una nuova diretta Facebook. Buonissima giornata a tutti voi. Grazie a Benedetta. Grazie a te.